... ... ... ... Verena, li fosse un supero che non fai, giusto? Dio, i tepi, e non fai? Che era la osa? Sì, dì, vio! Ma non ne avrà, però? Quella è la prima cosa? A più andata, ma ho preso il tuo cuore Tu cosa fate allora? ve? Sì, non lo so, ma non lo so, ma non lo so mi aderanno in alto, però io ho fatto si fa un po' una disconita Allora, no, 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 no E, per gente, non lo so E, per gente, non ho fatto Ma non è la mia pazienza La mia pazienza è la mia pazienza Le, non è la mia pazienza ae voi la lì c'è più che che via